Sì, sicuramente è un momento non facile perché è un momento complesso a livello soprattutto geopolitico e quindi questo crea sicuramente delle tensioni e quelle che sono poi anche delle speculazioni in realtà. Quindi noi speriamo che passi velocemente e poi per un po' superare quelli che sono i problemi che sono del momento, sono problemi contingenti. Io credo che effettivamente una volta che si possa arrivare a una soluzione del conflitto in Medio Oriente, insomma la situazione si stabilizzi. È un momento non facile, però insomma noi sappiamo che il mondo della meccanica agricola ha sempre dei momenti up e dei momenti down, ma tutto sommato le nostre aziende sono aziende che investono, ci credono. Quindi il mondo poi, come dico sempre io, è un mondo grande, quindi le possibilità e le potenzialità poi ci sono in molti paesi.